In questo video ti svelo uno degli elementi più importanti per registrare in modo corretto la tua voce attraverso il microfono. Spesso su questo canale abbiamo parlato di microfoni, abbiamo parlato di schede audio, mi hai chiesto consigli su quale microfono comprare. Tutte cose molto interessanti, ma c'è un aspetto che è fondamentale, forse ancora di più rispetto alla scelta del microfono, ed è il gain, cioè il livello di registrazione. Ok? Questo è fondamentale e prescinde dal microfono che tu stai utilizzando. Quindi se stai utilizzando un microfono a condensatore, un microfono dinamico, un microfono USB, un microfono a nastro, insomma qualunque tipo di microfono tu stia utilizzando, settare il giusto gain per te è fondamentale perché ti permette di ottenere una registrazione di qualità. Ora, in questo video proveremo a entrare nel dettaglio di come settare un giusto gain per te. Ovviamente non esiste il gain perfetto, questo te lo dico subito, ma con i consigli che ti do in questo video sono certo che riuscirai a settare il miglior gain possibile per te con quel microfono in quella stanza. Partiamo da un elemento fondamentale. Che cos'è il gain? Allora, ti faccio un esempio semplicissimo. Quando tu compri un microfono, immaginiamo un microfono dinamico, questo microfono ha già una preamplificazione che è minima. Soprattutto il microfono dinamico, una preamplificazione minima. Che significa? Significa che per essere udibile quando tu parli nel microfono, hai bisogno che questo microfono, questo segnale elettrico, venga preamplificato. Ok? Quindi gli si dia più gain. Nel caso del microfono a condensatore, sicuramente c'è un gain un po' maggiore rispetto a quello dinamico, ok? Quindi ogni tipologia di microfono, soprattutto le due categorie principali, cioè dinamico e condensatore, hanno due livelli di gain diversi, ma ugualmente bassi. Quindi entrambi necessitano di essere preamplificati. Preamplificati come? O attraverso la tua scheda audio, che ha un preamplificatore microfonico, quindi ogni canale della tua scheda audio ha un gain, una manopolina che tu puoi girare e quello serve a far aumentare appunto il livello del gain, appunto il livello audio del microfono. O qui stai aumentando la preamplificazione. Oppure può essere anche un preamplificatore esterno. Certo, costano molto di più, hanno un livello qualitativo molto migliore, ma assolvono la stessa funzione. Noi dobbiamo fare in modo che il microfono attraverso il cavo vada a finire dentro un dispositivo che può essere scheda audio o preamplificatore che serva a preamplificare il volume per renderlo udibile. Poi ci sono i preamplificatori che sono cristallini, nel senso che restituiscono esattamente il suono così come entra. Ci sono i preamplificatori silenziosi, quelli che non introducono neanche un po' di rumore, ma a prescindere da questo, quello che ci interessa capire è che il microfono non può essere attaccato direttamente al computer. Non intendo ovviamente microfoni USB, intendo microfoni che hanno un cavo XLR. Non puoi attaccarli direttamente al computer. Hanno bisogno di una preamplificazione. Quindi scheda audio o preamplificatore. Capito che cos'è il gain e perché è fondamentale, proviamo a capire come settarlo nel modo migliore per te. Spesso mi viene chiesto come settare il gain del microfono. Qualcuno ogni tanto mi fa anche questa domanda. Oltre alle 1000 domande su quale microfono acquistare, qualcuno mi chiede anche consigli su come regolare il gain del microfono. Io non voglio demoralizzarti, ma non esiste, forse te l'ho anche detto prima in questo video, non esiste un gain perfetto per tutti. Purtroppo o per fortuna, dipende da come la vuoi vedere. Quindi esistono diversi fattori che vanno a influenzare la scelta e quindi il modo in cui tu selezioni il gain sulla tua scheda audio o preamplificatore che siano. Ok? Quindi proviamo a capire quali sono i fattori. Il primo fattore è la voce, la tua voce che è diversa dalla mia, da quella di un altro, di un altro e di un altro. Ogni voce ha un volume. E quindi non è possibile regolare un unico gain perché se io parlo molto forte, un volume molto alto, ovviamente non posso utilizzare lo stesso gain che utilizzi tu che hai un volume della voce molto basso. Ok? Quindi non può esserci un unico gain anche e soprattutto perché il nostro strumento, ovvero la voce, è diverso, soprattutto per volume, tra un essere umano e un altro.
Il secondo fattore è la distanza tra la bocca e il microfono. In questo caso il microfono è fuori dall'inquadratura e il gain sulla scheda audio è abbastanza alto. Se io mi allontanassi dal microfono, come sto facendo in questo modo, dovrei, per farti sentire un gain decente, alzare ancora di più il volume sulla scheda audio. Se io invece mi avvicinassi ancora di più alla scheda audio, dovrei abbassare il gain. Capisci? Quindi oltre al volume della voce, anche la distanza della bocca dal microfono fa la differenza. Quindi immagina i microfoni dinamici che di solito si tengono più vicini alla bocca, o un microfono a condensatore che di solito si tiene più lontano dalla bocca. Quindi anche in questo caso non esiste un gain valido per tutti. Il terzo fattore è la sensibilità o volume del microfono. Prima di acquistare un microfono, se tu leggi le specifiche sul sito del costruttore, ti rendi conto che ogni microfono ha un proprio volume, quindi necessita di una propria preamplificazione per avere un livello decente, quindi per essere ascoltato. Ad esempio, lo Shure SM7B, sappiamo perché ne abbiamo parlato tante volte, è uno dei microfoni che necessita di maggiore preamplificazione perché di suo ha una preamplificazione bassissima. I microfoni a condensatore, diversamente, avendo al loro interno appunto un condensatore, hanno un volume di partenza maggiore, quindi necessitano di minore preamplificazione. Quindi anche il microfono, quindi a prescindere dalla tipologia, ogni singolo specifico microfono ha bisogno di un certo livello di preamplificazione. Quindi i tre fattori che abbiamo visto sono la voce, quindi il volume della voce, sono la distanza dal microfono e il terzo il microfono stesso. Quindi per questi tre fattori è impossibile avere un unico gain valido per tutti. Qualcuno dice di registrare a meno 18 decibel, qualcun altro dice a meno 12, qualcun altro ancora a meno 6. Hanno tutti ragione, hanno tutti torto? Dipende. Ma che cosa sono questi numeri? Meno 18, meno 12, meno 6 sono il livello massimo che la nostra registrazione può raggiungere. Perché questo? Perché se registriamo meno 18 vuol dire che rispetto allo 0 decibel, oltre il quale c'è il clip, e quindi la registrazione viene devastata, abbiamo 18 decibel per poter aggiungere una preamplificazione, per poter aggiungere un compressore, un equalizzatore, eccetera, eccetera, che possono anche aumentare il livello. Se registriamo a meno 12 abbiamo 12 decibel prima dello 0. Se registriamo a meno 6 abbiamo 6 decibel prima dello 0. Dipende da te. Che cosa devi fare? Ti spiego come ragiono io. Se io devo registrare una voce pulita come questa, io mi tengo sulla scheda audio tra i meno 18 e i meno 12 come picco massimo, in modo tale che dopo posso aggiungere un compressore che inevitabilmente va ad alzare un po' il volume, un equalizzatore o non lo so, un deesser o qualsiasi altra cosa, un mouth the click, e ho spazio per alzare ancora un pochino il gain per avvicinarmi allo 0. Ok? Benissimo. Quando registro invece passando direttamente dentro, ad esempio, il Behringer UV1, che ha già la preamplificazione, compressore, equalizzatore, noise gate, gate expander, eccetera, eccetera, registro e arrivo direttamente nella scheda a meno 6. Meno 6 perché mi tengo giusto un pochino di headroom, viene chiamato così, di spazio per poter poi alzare e portare a meno 14 lufs. Quindi anche in questo caso dipende. In quest'ultima parte del video voglio farti delle raccomandazioni molto importanti, quindi ascolta con attenzione. Se registri con un gain troppo alto andrai in clip e distruggerai la tua registrazione. Non c'è modo per recuperare una registrazione distrutta. Qualcosa c'è, qualche strumento specifico per farlo, ma ti conviene spendere tanti soldi per un plugin che promette di risolvere questo problema e investire tanto tempo per risolverlo? Non è meglio registrare col volume corretto? Seconda problematica, un volume troppo basso. Ogni microfono, ogni scheda audio hanno un rumore di fondo, alcuni molto basso, altri un po' più alto. Che cosa succede? Che se tu registri con un gain troppo basso, ok? La differenza tra il gain col quale stai registrando e il rumore di fondo dello strumento, del microfono, della scheda audio, ci sarà una differenza molto minima. Quando andrai a portare su il gain perché è troppo basso, cosa succede? Che porti su anche tutto il rumore di fondo e quindi non devi in nessun caso registrare con un volume molto basso.
In questo momento voglio farti vedere in maniera concreta come settare il gain della tua scheda audio per evitare sia di essere troppo alto che di essere troppo basso. Con l'ausilio del telefono ti mostro anche la scheda audio. Quindi, in questo momento la scheda audio, questa M-Audio 192.4 Air, è settata con un gain di 9 e come puoi vedere sul computer sto raggiungendo, diciamo, mi sto attestando sui meno 12, più o meno, ok? Tra i meno 18 e i meno 12, quindi vuol dire che per andare in clip io ho ancora almeno 12 decibel da poter utilizzare. Ok, benissimo. Che cosa succede? Che se io abbasso il gain, probabilmente mi sentirai sempre più basso, però guarda che cosa succede nel computer. Guarda la mia voce sta scendendo sempre di più. Ok? Sto andando verso tra i meno 30 e i meno 24. Questa cosa non ha assolutamente senso perché, come ti dicevo, la differenza poi tra il livello della mia voce e il livello del rumore della scheda audio, del microfono eccetera è troppo piccolo e quando tiro su tutto si sente tutta la sporcizia. Che cosa faccio? Quindi ritorno su 9. Ok, ritorno sul 9, il nostro gain funziona perfettamente. Adesso provo ad aumentare il gain, andremo in clip, ti faccio vedere che cosa succede. Quindi provo ad aumentare il gain, che cosa succede? Guarda, ok, pam, è andato in clip, ok? È andato in clip, con una registrazione del genere è totalmente inutilizzabile, quindi torniamo immediatamente sul 9, quindi ti dicevo che una registrazione del genere è totalmente inutilizzabile e quindi non serve. Spero che con questo piccolo esempio concreto, ma ti ripeto, se hai dubbi, domande, curiosità, scrivi e io ti rispondo, tu abbia compreso quanto sia importante settare il proprio gain, quindi come ho fatto sulla scheda audio mi sono attestato sui 9 e ho visto che tutto sommato ero tra i meno 18 e i meno 12 e avevo abbastanza headroom poi per aggiungere i plugin. Bene, spero che questo video sia stato interessante e utile per te e che tu possa applicare concretamente, praticamente quanto ti ho raccontato in modo da evitare errori e settare finalmente il gain del tuo microfono in maniera corretta. Se hai dubbi, domande, curiosità, non esitare a commentare questo video e io rispondo nel più breve tempo possibile. Per ora è tutto, io ti auguro una buona registrazione e ci sentiamo la prossima settimana.